già sporca ora ragazzi ci speriamo un giro bello tosto perché è bello lungo e sarà anche pieno di fango perché è tutto pradice ed è bella sporca perché ieri ho fatto un giretto e non l'ho più lavata tutta l'ergia ci speriamo nese arriviamo in cima canto basso poi ci andiamo verso salisole torniamo su poi altre due discese paura e aspettiamo i soci qua che sono sempre a l'interno tienila tienila ci siamo allora adesso ci aspetta una salita di un'ora un'ora e mezza però la situa merita salita come se non ci fossero domani bellissimo che in video i passaggi non rendono mai un cazzo non pensi che sarebbe bello una bici che avvia elettronica sarebbe bello è anche se è spaventata come tu da piccoli musici voglio veramente speriamo di pensare che si finiga a morte ora è il giorno di bici 5-6 salita che finisce su youtube ciao Roby oh hai visto che ho iniziato a seguirti davvero mi sto fermando mi sto fermando mi sto fermando perché dici che è pedalabile 20% da 45% da 25% ebbene ci siamo persi ma no no che persi oggi ci si perde mai stiamo facendo una salita improponibile sarà il 30 per cento di pendenza giustissima siamo in cima al monte cavallo la prossima volta prendi la deviazione del tuo amico ciao raga canto basso canto basso canto basso per la dietro è uno sbatti forale che sbatti forale manettarci un po' con le vie wow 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 la teniamo? eh? la teniamo? si si la mia 25.000 mAh è una bestia eh si discesa ragazzi che vuoi scrivere? che vuoi scrivere? figa il bambino in gioco la teniamo? la teniamo? la teniamo? l'importante la teniamo? l'armono di più è un'impeuta la teniamo? è una teniamo? è un'impeuta ora è un'impeuta Oh oh... niente posto Riesce prendersi Asciugata, miga la rotola avanti Aspetta, aspetta Bravo bellissimo con il fango questo sentiero una volta ti giuro che mi sembrava di essere sul ghiaccio puro senza lame era lì che la bici si spostava di lato ah lì il folle che se l'è fatta con la fronte fantastico il video dell'anno bello giro terminato giro stupendo, allucinante provosto Bergamo che si ripopola